Sono un cittadino a Lombardo E non voglio più avere paura Di portare i miei figli al parco perché l'aria è irrispirabile Di attendere ore e ora il pronto soccorso per essere assistito Di veder sparire il verde davanti a casa mia per far spazio all'autostrada inutile Di fare un figlio perché ho un contratto a termine Di perdere il lavoro e non poter più pagare il mutuo Non voglio più avere paura che i soldi delle mie tasse finiscano in mazzette Tangenti a parti truccati Di dover passare più tempo dal commercialista che nel mio negozio Non voglio più avere paura di non riuscire a fare un'ecografia prima che nasca mio figlio E di spendere cifre esorbitanti per esami medici in strutture private Non voglio più avere paura di non trovare un lavoro qui E di dover andare all'estero Di assumere giovani nella mia azienda Non voglio più avere paura di arrivare tardi in un importante riunione in ufficio O di perdere un esame all'università Perché il treno o è in ritardo o è stato cancellato Non voglio più avere paura di non poter realizzare il sogno di aprire il mio ristorante Di non permettermi un'assistenza dignitosa in caso di necessità Non voglio più avere paura di tornare a casa la sera da sola Per non avere più paura Ho contribuito a scrivere il programma Per una Lombardia 5 stelle